come diranno adesso la magia se vanno nella vita o te lo mettono il culo e ti dico torno al tuo paese allora ecco come te rovino una poesia te rovini tutto va questa è la poesia faccetta nera bella vicina aspetta spera che allora ci avvicina quando saremo vicino a te griglieremo un'altra legge un altro re e taglia senza fatto scomentare il fuori con la solita bernacchia che un popolo onorato e senza macchia ma fa le tue case con l'intero che in taccia nera cosa sporate ora non c'era se hai trovato a tonnellate un tonno di acciaio in ogni pol se tu vuoi se cambiate in un lavoro fratelli cari in ogni paese bisogneremo le canzioni a vostra spese vi ringraziamo in verità e vi auguriamo che vi possono ammazzare bravo il cisto